Tu sei tu Che tu sia amora o bionda, elegante o sportiva, magra o con qualche chilo in più, non importa, Tu sei tu, così semplice ma complessa al tempo stesso, così in armonia con gli altri, così in lotta con te stessa, tu sei tu Che prima di andare ad una festa ti cambi mille volte, per poi guardarti allo specchio e non vederti mai bella, tu Che se guardi le altre donne lo fai solo per poter imparare qualcosa, che credi di non saper fare Tu che dai il massimo e pensi comunque di essere un completo disastro Tu con il tuo orgoglio e la tua indipendenza, con le tue cicatrici e la tua forza Tu sei tu Non rimproverarti per questo Amati così come sei, amati e lascia che gli altri ti amino solo ed esclusivamente per ciò che sei Tu sei tu, naturale, vera, unica, tu